Che la piaga di chi sottovaluta la montagna, affrontandola con superficialità e senza l'adeguata preparazione, sia un fenomeno che non accenna a diminuire, lo testimoniano i dati. 460 nel 2024 le persone illese tratte in salvo dagli uomini del Soccorso Alpino e Speleologico Veneto, cifra che corrisponde ad oltre il 40% degli interventi totali. Incapacità fisica, mancata preparazione dell'itinerario, uso di abbigliamento e attrezzature inadeguati, le motivazioni alla base delle richieste di soccorso. Chi affronta la montagna deve essere responsabile di ciò che va a fare, quindi studiare il percorso, prepararsi atleticamente, prepararsi anche per quanto riguarda le manovre di corda, perché non ci si può improvvisare, anche perché pensiamo che se succede qualcosa, una giornata che potrebbe trascorrere in serenità rischia di trasformarsi magari in una giornata con eventi magari tragici. Se ne è parlato durante la presentazione del bilancio di attività 2024 del Soccorso Alpino Veneto per tramite dei nuovi membri del direttivo regionale e delle delegazioni territoriali per il triennio 2025-2027. 1225 le persone soccorse nel corso di 1081 interventi nell'anno solare, di cui circa il 30% provenienti dall'estero. 567 i feriti con traumi prevalentemente legati a cadute e scivolate, 61 i decessi con un aumento di 2 unità rispetto al 2023, 0 i dispersi. Tra le attività spicca l'escursionismo, a cui si devono più di metà degli interventi, seguito dallo sci in pista e dalle ferrate. Un'attività complessa e rischiosa, quella degli oltre 4.000 soccorritori volontari, che si concentra prevalentemente nelle aree montane dolomitiche della provincia di Belluno. Che la maggior parte delle Dolomiti, come tutti sanno, sono qua nel Bellunese e i nostri volontari, quando intervengono in questo tipo di soccorsi, hanno un livello di preparazione specifico. Quasi tutti i soccorsi tecnici che affrontiamo durante l'anno sono sì in parte con l'ausilio dell'elicottero, ma senza il corpo dei volontari non verrebbero portati a buon fine. Tasto dolente il tema legato alle coperture assicurative, un dato stabile negli anni che vede solo il 4% delle persone soccorse dotarsi di una copertura finanziaria. L'assicurazione aiuterebbe la persona che poi viene soccorsa, è talmente facile assicurarsi perché abbiamo un'assicurazione fatta dal SUEM, dal Soccorso Alpino insieme alla provincia, che è un'associazione che si chiama Dolomiti Emergency, con pochi soldi e anche attraverso l'iscrizione online, tutte queste persone si potrebbero assicurare, quindi si permetterebbero di coprire il costo dell'elicottero qualora intervenisse o anche delle squadre a terra.